Tragedia sfiorata nella notte a Sacile, in via Volta, dove un incendio divampato poco prima della mezzanotte ha rischiato di travolgere gli abitanti di ben 2 condomini. Il rogo è partito da una Mercedes classe A parcheggiata nella stradina interna allo stabile, le cui fiamme hanno completamente avvolto il veicolo, propagandosi rapidamente fino a colpire gli infissi delle abitazioni sovrastanti, come vedete dalle immagini recuperate sul posto dalla nostra troupe. Immediato è stato l'intervento dei vigili del fuoco del comando di Pordenone, giunti sul posto con una squadra e un'autobotte insieme ai carabinieri che, arrivati per primi, hanno svolto un intervento provvidenziale facendo evacuare 11 appartamenti. I militari dell'Arma hanno bussato ad ogni porta, compreso il pericolo, mentre il fuoco iniziava a lambire le facciate dei palazzi, mettendo in salvo 25 residenti, tra cui una donna di 64 anni con difficoltà motorie, sollevata di peso e trasportata a braccia fuori dall'edificio dai carabinieri stessi. Nonostante il grande spavento, nessuno si è trovato in pericolo di vita. Una persona, tuttavia, è rimasta intossicata, infatti è stata visitata sul posto dal personale sanitario dopo aver respirato i fumi dell'incendio, ma fortunatamente la situazione è rimasta sotto controllo. Soltanto dopo le operazioni di spegnimento e un'accurata verifica strumentale all'interno degli alloggi e dei vani scala per escludere la presenza di gas residui, gli inquilini hanno potuto fare rientro nelle proprie abitazioni intorno alle 2:30, eccetto gli occupanti di uno degli appartamenti sfollati, dichiarato inagibile per la presenza di monossido di carbonio nell'aria. I 2 inquilini sono stati fatti alloggiare in una struttura alberghiera cittadina messa a disposizione dal comune di Sacile. Gli accertamenti tecnici delle forze dell'ordine hanno escluso la possibilità di dolo, confermando la natura accidentale dell'evento, riconducibile a un'anomalia elettrica, probabilmente un cortocircuito nel vano motore della vettura. Le operazioni di messa in sicurezza si sono concluse all'alba.